programma di manifestazioni nell'entroterra si è aggiunta negli ultimi anni la sempre più affollata festa dei veneziani. Cara Venezia, mia patria diletta, tu fossi regina, possente sui mari. Torna la festa spontanea dei veneziani per il Capodanno Amore Veneto. Centinaia di persone si sono ritrovate in pescheria a Rialto per l'appuntamento autogestito che ricorda una tradizione veneta proseguita fino al 1797, anno della caduta della Serenissima. Cominciare a contare l'anno dal 1° marzo anziché dal 1° gennaio. In questo periodo di promiscuità antropologica e di mix di culture, quale è il nostro tempo, io credo che noi come veneziani dobbiamo sì accettare tutte le culture, ma soprattutto dobbiamo anche tutelare e valorizzare la nostra cultura. Tra fette di sorpresa, spettacoli pirotecnici, abbondanti libagioni e la simpatia dell'onnipresente Cesare Colonnese, amatissimo comico veneziano, la festa è proseguita fino a tarda notte, grazie anche alla generosità di baccali e ristoranti che hanno offerto gratuitamente alla cittadinanza le pietanze della tradizione. Qui stiamo facendo di tutto per dare a Venezia quella identità che purtroppo per troppo poco tempo è stata celata se non cancellata. Buon anno a tutti! Siamo ora allo sport con